Oh, scusate, scusate. Eppone, ma balli, pronto, neppone, schifo me po'. Stai caldo, stai caldo. Adesso vediamo se c'è qualcuno che ci può aiutare, eh. Senti, io vado a bermi qualcosa di là perché ho molta sede. Scusa, Scarpellini. Che c'è? C'è che sei stufato di ballare con me. Non sono mica, troggio. Ti piace la Scarpellini? Moltissimo. Ma perché venite sempre da me? Ci devi fare un'opera buona. Lo fai ballare come facevo io prima. Guarda, lo mandi avanti e indietro come una lucidatrice. Lucidatrice. A tempo però, ecco, ci viene. Così, guarda. Prova, prova, prova. Avanti e indietro, a tempo. A tempo. Avanti e indietro, eh. Avanti e indietro. Il po' per uno non fa male adesso.